Allora, buonasera a tutti, vi ringraziamo di essere qui. Bonsoir tout le monde, merci d'être ici. Per me è un onore e un privilegio Pour moi, c'est un honneur et un privilège avere qui Jean-Philippe, d'avoir ici Jean-Philippe, Sylvie Sylvie, e la traduttrice ufficiale. E quando ho incontrato Bredion la prima volta, quand j'ai rencontré quelqu'un la première fois, mi sono sentito completamente a casa. je me suis sentie tout de suite à la maison. Parlava delle cose che io sentivo, Il parlait de choses que moi je sentais déjà, ma che descrivevo con altre et parole, qu'il décrivait avec d'autres mots. ma erano gli stessi concetti C'était les mêmes concepts, allargati come informazione, quindi molto più ampia rispetto alla mia piccola informazione. E quindi sono felice di darvi la possibilità, come sempre facciamo noi con l'associazione, avec cette association, di dare la possibilità a tutti di accedere all'informazione per poter cambiare, pour changer. perché il cambiamento comporta poi anche una responsabilità e una libertà nella nostra vita. Ok, Jean-Philippe. Grazie. Carlo, il a raison. Carlo ha ragione, Nous sommes dans la même maison, siamo nella stessa casa, celle de l'humain, quella dell'umano, de la richesse de l'humain. quella della ricchezza umana, Et que chacun de e nous, che ognuno di noi nous sommes des êtres siamo extraordinaires degli esseri straordinari et que nous avons à réaliser e che dobbiamo dans toute notre richesse. realizzare tutta la nostra Et ricchezza. je dois dire aussi E devo que dire anche c'est un vrai bonheur che è una vera felicità que d'être organisé che essere les organizzato séminaires ici par i Carlo seminari qui da Graziella Carlo Graziella et qu'avec Sylvie, e on a un plaisir immense che con de venir Silvia ici. abbiamo un piacere immenso a venire qui. Et j'ai vraiment le sentiment E ho veramente la sensazione que ça va durer longtemps. che durerà molto tempo. Alors, Allora, je ne vais pas vous faire tout un cours, non è che vi farò tutta una mais lezione, vous donner quelques bases. vi voglio solo dare qualche De- base, qualche informazione. Qu'est-ce que c'est que la Che cosa bioanalogie sia la bioanalogia? Moi, j'anime des séminaires Io depuis plus de 30 do ans seminari da più di 30 anni et je me suis tout le temps e mi intéressé sono sempre interessato sur quel est le sens al de nos événements, senso che hanno gli eventi che ci le succedono, sens de nos pathologies, il senso delle nostre patologie, en quoi in che tout ce qui cosa nous arrive tutto quello che ci succede est parfaitement è juste perfettamente giusto et est au service ed è al servizio de notre conscience. della nostra coscienza. Ça a tout le temps été cette ligne de conduite Ho avuto sempre questa linea di condotta et c'est en effet ce qu'avec Carlo ed nous è in partageons. effetti quello che qua Carlo condividiamo. Dans l'évolution de mon travail, Nell'evoluzione del mio lavoro, une des premières choses, ça a été l'empreinte de naissance. delle prime cose che ho fatto è stata l'impronta di nascita, C'est dans le parcours que j'ai fait del percorso che ho seguito et dans la tradition chinoise, dans le e della taoïsme, tradizione cinese nel taoismo, il est dit que Ed è detto- l'embryon è stato detto che l'embrione est en résonance è in risonanza avec la vie du père con et de la la vita mère. del padre e della madre e del padre. On peut le comprendre facilement Lo pour la si può mère. capire facilmente per quanto riguarda la madre, On a plus de difficultés à le abbiamo più comprendre avec difficoltà la a mère. capirlo quando si tratta del padre, Et en même temps, on réalise ma nello stesso tempo dans realizziamo la science moderne nella scienza moderna des gens comme Boris Lipton, delle persone come Bruce Lipton, qui est un biophysicien che è un biofisico geniale, explique lui que, spiega par exemple, si per je vais esempio, prendre un sujet se io prendo una et que je persona, prends de la una salive, persona e che prelievo della saliva di questa persona, que je vais extraire l'ADN de cette salive, vado a estrarre il DNA di questa saliva, je mets cette Se ADN dans la pièce d'à porto côté. questa saliva in una stanza accanto, Si je fais subir un se stress io faccio subire uno stress alla al persona, soggetto, instantanément, istantaneamente nella stanza accanto la salive réagit. la saliva, L'ADN de la salive. il DNA della saliva ha una reazione. Dans le même temps, Nello stesso tempo, simultaneo, c'est pas un rapport de cause à non è effet, un rapporto causa-effetto, c'est la même réalité. è la stessa realtà, è simultaneo. Et c'est ce que nous permet de Ed è comprendre quello che ci permette di et capire de découvrir e di scoprire toute la mécanique quantique. tutta la meccanica quantica. On découvre que deux éléments Scopriamo che due elementi reliés
quantiquement, collegati quanticamente, si l'un change, se uno cambia, l'autre change instantanément dans le même temps. istantaneamente l'altro cambia. Et donc, Dunque. l'embryon enregistre L'embrione registra ce qui est vécu par le père et quello par la che mère. viene vissuto dalla madre e dal padre Ça va nous créer un programme. e questo crea un programma Et j'ai réalisé que c'était un programme de 27 mois e ho realizzato che questo era un programma di 27 mesi que nous recommençons toute che notre vie. noi ricominciamo, ripetiamo per tutta la vita. Ce programme, Questo programma c'est ce qui est enregistré au fond de nous è quello che è stato registrato in fondo a noi et c'est ce qui va réagir ed è quello che reagirà aux événements agli extérieurs. eventi esterni. Les événements Gli extérieurs viennent nous eventi toucher esterni vengono a toccarci parce qu'ils viennent toucher ce programme de perché naissance. qui est vengono a en nous. toccare questo programma di nascita registrato. Donc ce programme de Dunque, naissance, questo programma di nascita c'est quelque chose d'unique, è qualcosa di unico, d'original, di originale, de singulier di singolare pour chacun de nous. per ognuno di noi Et nous avons à répondre à ce e programme dobbiamo rispondere a questo programma qui est la source de notre che è créativité la sorgente della nostra et de creatività notre réalisation de vie e que della nous nostra accomplissons. realizzazione di vita. Et on va s'apercevoir que tous E ces ci événements de vie, accorgiamo che tutti questi eventi, s'ils viennent nous toucher, se vengono a toccarci, si on considère qu'ils sont lourds, se consideriamo Difficile. che sono pesanti, difficili per noi, c'est parce qu'il y a quelque chose è en perché nous c'è qualcosa dentro di noi que nous n'avons pas che réalisé, non abbiamo ancora realizzato, che non abbiamo portato in coscienza. que nous n'avons pas mis en conscience. Et E tant que finché ces événements, finché questi eventi, nous les laissons à l'extérieur se de noi li nous, lasciamo all'esterno di noi, en les interprétant interpretandoli soit comme négatifs, come negativi soit comme o come positifs, positivi, nous ne nous réalisons pas. noi non ci realizziamo. Nous sommes dans la survie. Siamo nella sopravvivenza Et on découvre e que scopriamo che chaque fois ogni volta que nous mettons che noi mettiamo la cause la causa de notre bonheur della nostra ou felicità de notre malheur o à infelicità l'extérieur de nous, all'esterno di noi, nous ne nous réalisons pas. noi non ci realizziamo. Parce que Sylvie Perché est Sylvie la responsable de la pédagogie è la responsabile della de pedagogia toute la di bioanalogie. tutta la mia, e anche mia moglie. Ceux qui savent pas, c'est aussi Oui, ma et femme. c'est aussi ma femme. Ecco. Et vous verrez qu'on travaille beaucoup sur les nombres. E vedrete che Sur lavoriamo la clé de molto sui naissance. numeri, esempio se sarà la chiave Et, di et nascita sur la naissance. e dunque sulla nascita. Et E le premier métier de Sylvie, e il primo lavoro di Sylvie c'était professeur de mathématiques. era professore di matematica. Et son deuxième Il métier, secondo lavoro c'est l'accompagnement à la è naissance l'accompagnamento alla nascita par la sophrologie, la con la relaxation. sofrologia e metodi di rilassamento. Et elle a créé tout un cours Ha creato tutto un corso qui est sur Internet, che è su internet en accès libre. in accesso Mais- libero per mais en chi fosse français. interessato, ma in francese. Douce naissance. Douce naissance si chiama. Douce naissance. Donc, pour la formation de base, Per la formazione di base, par la suite, je vais vous donner la formation pour les formateurs. dopo in seguito spiegherò la formazione per i formatori. Donc, Jean-Philippe vient de parler un peu de l'empreinte de naissance, Jean-Philippe ha parlato un po' dell'impronta di nascita, c'est-à-dire le cycle de cioè 27 il mois ciclo di 27 mesi attorno, que l'on reproduit che de riproduciamo 27 mois en 27 mois. ogni 20, cioè da 27 mesi ancora 27 mesi e così via. Alors, il y a un séminaire là-dessus qu'il appelle empreinte de C'è un naissance. seminario su questo soggetto che viene chiamato impronta di nascita. Les séminaires, c'est toujours 3 jours I normalement. seminari sono sempre di 3 giorni. Le deuxième Il séminaire, secondo seminario, le titre est Ma clé, mon mode il d'emploi. titolo è La chiave, il mio modo d'uso, C'est que à partir che a partire des 27 mois, dei 27 mesi Jean-Philippe a trouvé 4 dates fondatrices. Jean-Philippe ha trovato 4 date fondatrici Et avec ces 4 e dates, con queste 4 date ça nous donne une clé de ci dà naissance una chiave di nascita qui ne dit rien en positif ou che en non dice négatif. niente né in positivo né in negativo, Elle vient seulement donner notre archétype, viene solo a darci il nostro archetipo, nos valeurs à nous i nostri valori qui sont inscrits che sono à l'intérieur. iscritti all'interno.
Et tout à l'heure, c'est justement l'exemple qu'il va donner. E dopo vi farà l'esempio con questa chiave, tramite questa chiave. Au départ, ça fait un peu étrange All'inizio è un po' strano, parce qu'il y a énormément de nombres. perché ci sono molti numeri Et ce soir, si vous voulez avoir un plaisir avec l'arbre de la clé, e questa sera, se volete avere il piacere con l'albero della chiave, n'essayez surtout pas de comprendre d'où ça vient. non cercate ora di capire da dove viene, Parce qu'à ce moment-là, vous êtes dans la tête, perché allora sareste a funzionare con il mentale, alors que c'est beaucoup plus simple pour ce molto, è soir, molto più semplice, almeno per questa sera, simplement de laisser vibrer ce qui est. solamente di lasciar vibrare questa chiave, quest'albero dentro di voi. Donc ce séminaire, c'est ma clé, mon mode Questo d'emploi. seminario si chiama La mia chiave, il mio modo d'uso. Et comme deuxième exemple, ce soir aussi, Come secondo esempio questa sera, que Jean-Philippe va faire, che Jean-Philippe vi farà, toujours à partir de ces clés, sempre a partire di queste chiavi, ça va être les clés de rencontre. sono le chiavi di incontro Donc entre deux tra due personnes, persone, un couple, una parent-enfant, coppia, madre e figlio, vous allez voir quelle est l'énergie da andare a entre le vedere qual è l'energia che c'è tra i due. couple. Et le troisième exemple E qu'il il va terzo donner, esempio che lui vi darà c'est è une personne una persona avec un événement qui lui est con un arrivé evento à une date che è précise. successo ad una data precisa, Exemple, le Esempio. décès de mon père. esempio il decesso di mio padre. Si c'est toujours lourd, Se questo è ancora pesante in questo momento per noi, eh bien, il prend la clé de la personne lui prende la chiave di questa persona avec la date de cette con la journée data di quella giornata dell'evento, et justement en les mettant ensemble, mettendoli insieme ça vient comme donner viene la vibration de Viene ce qu'il y a à mettre en come a conscience. dare la vibrazione di quello che è da mettere in coscienza. Ça, c'est le séminaire Ma clé, mon mode d'emploi. Questo è il seminario La mia chiave, il mio modo d'uso, Avec la démonstration, comme je vous dis, con la dimostrazione come vi ho detto, c'est simplement pour voir l'ampleur de cet outil. è semplicemente per vedere l'ampiezza di questo strumento. Mais je le répète, n'essayez pas de comprendre E comment. ripeto, non cercate di capire questa sera, Dans le séminaire, c'est quand même assez simple. perché nel seminario tutto è spiegato. Ensuite, Dopo il y a une série de 4 séminaires c'è una serie di 4 seminari qui est la maladie che è il soggetto, la malattia, comme voie de guérison. come via di guarigione. Alors, il a divisé L'ha diviso, le corps humain en ha 4 diviso il corpo umano in 4 et il va vraiment donner le sens, e vi darà il senso, le message qu'il y a derrière la maladie. il messaggio che c'è dietro ogni malattia. Et non pas sous forme de E conflit, non sotto forma di conflitto, mais vraiment sous forme de ma talent. sotto forma di talento. Pour j'ai-tu un exemple? Veux-tu donner un exemple de la sclérose en plaques? Ou... Oui, la sclerose en plaques, c'est bien. Bon. Comme exemple, Esempio, prendiamo la sclerosi in placa, entre autres dans le système nerveux, quando siamo nel sistema nervoso, è un esempio, qui est le quatrième module. che è il quarto modulo che ancora nessuno ha fatto qui. Exemple, une Esempio. personne qui souffre de sclérose en Una plaques. persona che soffre di sclerosi in placa. Évidemment, il ne va pas chercher le conflit Evidentemente, come avete capito, non andrà a cercare il conflitto, et qui ce conflit est juste. anche se questo conflitto certamente sarà giusto, Mais pour lui, ma per lui il a besoin d'aller trouver ce qui ha unifie. bisogno di andare a trovare quello che unifica. Donc la sclérose en La plaques, le sclerosi in sens, placa, il senso di questa malattia. c'est justement la personne qui souffre de sclérose La persona che soffre di sclerosi n'est pas capable de se tenir debout. non è capace di tenersi in piedi Et pour aller trouver le sens, e per andare a trovare il senso c'est tout. L'ordre, elle ne peut pas donner l'ordre de se donner. Parce que c'est le nerveux juste. Ah, ok. Elle ne peut pas donner l'ordre de se tenir debout. Allora, la persona che soffre di questo non è capace di dare l'ordine di tenersi in piedi Et pour trouver le sens, e per trovare il senso c'est toujours un copier-coller. è sempre un copia e incolla. Donc, physiquement, la personne ne peut pas donner l'ordre de se tenir Fisicamente debout. non può dare l'ordine di stare in piedi Eh bien, c'est justement pour cette personne, e proprio per questa persona en quoi dans ta vie, in che cosa nella sua vita tu n'as pas à te tenir debout
dans une situation en particulier. Non devi tenerti in piedi in una situazione particolare. Et exemple, la femme Esempio, qui, lorsque son père décède, la donna di cui il padre muore elle s'oblige à aller demeurer avec sa mère. si obbliga ad andare a vivere con la propria madre Et justement, per la non Bible lasciarla dit, sola. tu n'as pas à te tenir debout E allora à il cet messaggio endroit. è non ti devi tenere in piedi per questa ragione. C'est un exemple Era un esempio. et il fait tout le corps de cette façon. Lui tratta tutto il corpo in questi 4 moduli, in questo modo. Le premier module est sur Et le primo. le système Osteo. ostéo et articulaire. Il primo è osteoarticolare, Le deuxième il cardiovasculaire secondo et cardiovascolare digestif. digestivo, Le troisième, Il terzo. la vision la visione, urinaire, sistema urinario e riproduzione, hormones et ormoni e reproduction. riproduzione. Et le troisième, audition pour le système nerveux. L'audition. Sì, perché l'audizione, uditivo, peau. la pelle Système e il nerveux. sistema nervoso. Et il en manque un. Donc ça, c'est les 4 modules. Questi sono i 4 moduli. Ils ne sont pas préalables les uns aux autres. Non sono legati l'uno all'altro, si può fare il quarto, poi il primo, poi il terzo, Même si vous n'avez pas vu le système digestif, anche se non avete fatto il digestivo, ça ne vous empêchera pas de non vi comprendre le système impedisce hormonal. oggi di capire il sistema domani ormonale. Et ensuite, comme autre séminaire, E dopo, come altro seminario, c'est la loi du principe. è la legge del principio. On vient de voir que pour chaque maladie, Abbiamo visto che per ogni malattia derrière, il y a un message, dietro c'è un un messaggio, sens. un senso. Eh bien, le séminaire sur la loi du Il principe, seminario sulla legge del principio c'est la même chose, mais avec nos événements de vie. è la stessa cosa, ma studiando i nostri eventi di vita. Exemple, j'ai oublié les clés dans la voiture et la Esempio, porte est fermée à clé. ho dimenticato le chiavi della macchina, la macchina è chiusa a chiave. Che senso ha questo evento? Donc, quel est le message que nous devons Qual è il mettre en messaggio che dobbiamo capire? La rencontre. Ah oui, présent. Et 2 séminaires pratiques. E 2 seminari pratici. Le premier qui est présence dans la Il rencontre, primo che è presenza nell'incontro. qui aura justement lieu en septembre, je crois. È previsto il settembre qui? Sì. Sì. Présence dans la rencontre. Presenza nell'incontro. Tout à l'heure, Jean-Philippe a parlé de la rencontre. Prima Jean-Philippe ha parlato di questo incontro. S'il n'y a pas de rencontre, il Se n'y a non pas c'è d'applaudissement. incontro non c'è niente. S'il n'y a pas de rencontre, on ne peut pas marcher. Se non c'è incontro non si può camminare. S'il n'y a pas de rencontre, Se non c'è incontro je peux avoir de la nourriture et moi. posso avere del mangiare e io sono S'il qui. n'y a pas de Se rencontre, non c'è il n'y a pas incontro d'alimentation. non c'è alimentazione. Donc, dans le séminaire Dunque nel présence dans la seminario rencontre, presenza nell'incontro on va vraiment mettre cette notion en pratique, metteremo questa nozione in pratica simplement en étant semplicemente présent essendo presente. à la rencontre. Presente col fisico, presente a questo incontro, À la rencontre avec l'autre all'incontro con l'altro et la rencontre avec soi. e all'incontro con se stesso. Un des commentaires qu'on entend souvent après ce Uno dei séminaire, commenti che sentiamo spesso dopo questo seminario, je ne sais pas si ça se dit en italien, on devient accro à soi. Addizione. all'addizione si diventa dipendente a se stesso. È un'addizione a se stesso, talmente importante. C'est la meilleure de tout. È la migliore addizione, sì. Et après, dans la vie, E dopo nella vita, dès que tu as un petit stress, appena c'è un piccolo stress, tu n'as pas besoin de rien d'autre non hai bisogno di nient'altro que d'être présent à toi-même. che di essere presente a te stesso. Et l'autre séminaire, E l'altro, vocation et créativité, vocazione e creatività. celui-là, c'est un atelier très léger. Questa è una cosa leggera. On met tout ce qui est rationnel de côté. Mettiamo da parte tutto il razionale, C'est plutôt ludique. è piuttosto ludico, Simplement en sortant quelques mots semplicemente tirando fuori certe parole du père, de la mère del padre, della madre et de quelques autres éléments. e di qualche altro elemento Et on s'amuse avec ça tous les 3 e ci jours divertiamo con questo per 3 giorni pour arriver, per riuscire moi je dis souvent au nœud, à identifier le nœud de notre vie al nodo della nostra et à vita le mettre en lumière. e a mettere questo in luce.
Et vous allez repartir de ce E séminaire ripartite di questo seminario avec une phrase con una frase qui va vous suivre le restant de vos che jours. vi seguirà il resto dei vostri giorni. Parce que c'est vraiment le sens profond de votre vie. Perché viene fuori veramente il senso profondo della vostra vita Et ça vient vous donner un ancrage. che vi potrebbe dare un ancoraggio. Il y a aussi le séminaire avec les nombres, tu sais, Les nombres, c'est péché capitaux. les 7 péchés capitaux, les nombres, tu sais, numéro de téléphone, numéro de Ah oui, carte. on n'a pas encore fait. Non abbiamo il nuovo fatto, non so che esiste. La question de Les 7 péchés capitaux, 7 peccati capitali. È un altro seminario, bellissimo. Molto bello. notre inconscient collectif, Il nostro inconscio collettivo c'est quelque chose qui est ancré à è l'intérieur de nous, qualcosa che è ancorato dentro di noi, sans même s'en rendre compte, senza rendersene conto, que nous soyons croyants ou pas, che noi siamo che siano credenti o no, catholiques ou pas, cattolico o no, les 7 péchés capitaux i 7 peccati capitali sont ancrés dans nos cellules. ancorato e messo nelle nostre cellule. Et juste pour vous donner un petit exemple, E solo per darvi un piccolo esempio, l'exemple de la paresse de tout à l'heure l'esempio della pigrizia di prima fait partie d'un des péchés capitaux. la pigrizia fa parte di uno dei peccati capitali. Alors, au lieu de voir la paresse comme étant quelque chose de négatif, Invece di vedere la pigrizia come qualcosa di negativo eh bien de voir la paresse e di vedere la pigrizia comme de cesser de faire come smettere di continuare a fare et de se donner le droit e di d'être, darsi il diritto di esistere, di essere, eh bien inconsciemment, ça vient vraiment faire vibrer quelque chose de différent dans nos inconsciamente cellules. fa veramente a far vibrare qualcosa di differente dentro di voi. Vous ne verrez plus jamais les 7 péchés capitaux Non vedrete mai più i 7 peccati de capitali la même façon. nello stesso modo. Et ça donne des fonctionnements del cerveau. E dà dei funzionamenti, questo l'adoro quel corso, perché dà qualcosa di mentoso, un funzionamento differente. Fonctionnement de notre cerveau droit et de notre cerveau Parla del funzionamento del cervello destro e del cervello sinistro e come c'è questo rapporto. Molto bello quel seminario. Les chiffres, les clés, Et les nombres, i numeri, un autre séminaire où, un altro seminario, exemple, esempio, Jean-Philippe est né le 15, Jean-Philippe è nato il 15, il habite au 15 rue Ernest. abita il numero 15 di una via, Et il est né à 15h15. è nato alle 15:15, ritroviamo una ripetizione del numero 15. Donc, quel est le sens Qual de tout ça? è il senso che si può dare a questo? Souvent, vous avez des nombres répétitifs Spesso comme abbiamo ça. dei numeri che ritornano, che per voi Eh bien, d'aller en comprendre le principe. bisogna andare a capire il principio. Je peux passer à la formation des formateurs? Et dans, il y a un séminaire qui s'appelle Ta question à l'unité. Ah oui, Ah oui. c'è un seminario, un altro che si chiama... Ah non, moi j'ai jamais suivi. C'est bien? C'est-à-dire que. Non. C'est lui? No, no. La tua domanda ha una chiave. C'est en fait, E in realtà, quand on a une question, quando abbiamo una domanda, quelquefois on ne sait pas la formuler. qualche volta non siamo capaci di Et formulare. on va demander instantanément à la personne E allora si chiede alla persona 3 nombres, 3 numeri et on va s'apercevoir que dans ces 3 nombres, e ci rendiamo conto che nella sua risposta dei on a 3 toute numeri la structure de la question si scopre tutta la struttura della domanda qui va nous permettre che ci permetterà de comprendre di capire le sens profond de la question il senso profondo della domanda et que dans cette question e in questa est domanda inscrit en même temps. e che in la questa réponse. domanda è già iscritto nello stesso tempo la Et risposta c'est un accompagnement absolument ed è extraordinaire. un accompagnamento straordinario. Solo per dirlo. Adesso formatori. Maintenant, la formation des formateurs. Formazione dei formatori. Carlo est un petit peu avant-gardiste. Carlo è l'avanguardia. Donc, c'est la première fois ce soir que nous en parlons È la prima officiellement. volta che ne parliamo veramente questa sera. Cet été, tout positionné Questo è stato, dobbiamo mettere le basi di questo pour pouvoir la débuter en 2014. per poter iniziare con questa formazione nel 2014 Donc, c'est de former e di formare des gens qui vont bien delle vouloir persone transmettre la che formation de vorranno bioanalogie trasmettere questa formazione di bioanalogia
Dans un premier temps, In un primo tempo on va présenter trois cours. presenteremo 3 corsi. La personne peut choisir d'en faire seulement La un, persona può scegliere di farne solo uno, ou deux, ou o trois. 2, o addirittura 3. Le premier séminaire, Il primo seminario c'est justement celui sur ma clé, mon mode d'emploi. è quello sulla chiave il mio modo d'uso, La démonstration que la Jean-Philippe va faire. dimostrazione che Jean-Philippe farà dopo. Le deuxième séminaire, Il secondo seminario ça va être sarà de développer l'habilité pour di sviluppare l'abilità lire l'empreinte de naissance, per leggere l'impronta di nascita, ce cycle de 27 questo mois, ciclo di 27 mesi che si continua a riprodurre, donc d'aller trouver les dates. di andare a controllare le date, gli eventi di queste date. Parfait. Et le E il troisième, terzo c'est è toutes les lois de la bioanalogie. tutte le leggi della bioanalogia. Exemple, tout ce qui me touche, Esempio, tutto quello che mi tocca, tout événement extérieur qui me ogni touche, evento esterno che mi tocca, va nécessairement parler de moi. viene necessariamente a parlare di me. Et c'est en le regardant d'une façon neutre Ed è guardandolo in un modo neutro que le sens che il senso si rivela. Pour chacun des Per cours, ognuno di questi punti ça va représenter environ 3 fois 5 jours. rappresenterà, ci vorrà ogni volta 3 volte 5 giorni per ognuno di questi punti. Et il va y avoir énormément de pratiques. E ci sarà molta pratica. Comme le premier, ma clé, mon mode d'emploi. Come il primo, la mia chiave, il mio modo d'uso. En 5 minutes, je peux vous apprendre comment le calculer. In 5 minuti vi posso insegnare come si fa il calcolo, ma Mais pour l'interpréter, per interpretare c'est là où la formation è lì va che la entrer. formazione è indispensabile. Il va y avoir aussi de la formation continue. Ci sarà anche una formazione continua dopo Et entre les 3 fois 5 jours, e tra i 3 volte 5 giorni aussi avoir des exercices à ci faire, saranno dei compiti da fare. des devoirs, Sì, j'ai dit dei compiti, dei devoir, esercizi e compiti. pour pouvoir cheminer. Per poter andare avanti, Parce que le but n'est pas que de faire les cours, perché lo scopo non è solo di fare il corso, et l'objectif à la fin est de maîtriser l'outil. ma l'obiettivo di questi corsi è di avere la maîtrise, la maestria di questo strumento. Et une fois que la personne maîtrise l'outil, E una volta che la persona domina questo strumento, eh bien justement, il va y avoir du référencement, les personnes officielles qui vont pouvoir saranno stabilite, quelle persone potranno essere ufficializzate per poter insegnare a loro volta il metodo. Ça donne une accréditation. Da une accréditation pour pouvoir Questo, l'enseigner. loro saranno accreditati per poter insegnare il metodo. C'est un esprit à acquérir. È uno spirito da acquisire, C'est un changement complet è de regard. un cambiamento completo di sguardo. Dans les choses techniques, c'est tout. Oh. Est-ce qu'il y a des questions dans les éléments techniques Alors, avant que Jean-Philippe Prima fasse che lui faccia questi esempi di cui ha parlato, ci sono domande da parte vostra? È stato tutto chiaro? Ok. Jean-Philippe? Bien. Alors,